La Chiesa deve mostrare il segno di saper tenere in qualche modo il passo della gente. Dunque se una volta si è passati dal baratto alla carta moneta e la Chiesa ha mantenuto vivo il rapporto con la gente, in questo caso anche adesso forse sarebbe il caso di mantenere il segno di una Chiesa capace di dialogare con la vita della gente. E stare al passo include anche le offerte dei fedeli durante la messa, che come propone Don Gianni potrebbero avvenire tramite pagamenti digitali. Pagamenti tracciabili educano ad essere molto più lineari anche di fronte allo Stato, di fronte alla legge. E per questo motivo anche educativo sarebbe importante forse che anche da parte nostra la parrocchia potesse dare l'esempio, così con un segno umile. Si tratta di trovare il mezzo, le applicazioni, il QR code per essere più, come dire, attenti alla sensibilità della gente, perché in qualche modo il bancomat comporta sempre un sacco di spese ulteriori, no? Mentre invece ci sono molte altre strade che rendono tutto più agevole, più libero, più sereno. Le offerte riguarderebbero anche altri aspetti della vita comunitaria, come l'accensione di candele votive o il contributo per opere caritative. La gente ci sta sostenendo davvero molto e anzi noi siamo in grande debito perché anche con tutti gli ultimi lavori che abbiamo fatto la gente non solo ha aiutato ma si è resa proprio protagonista. Uno dei fattori che ha spinto verso questa riflessione è stata la pandemia, che ha accelerato la transizione verso metodi di pagamento elettronici, ma Don Gianni rassicura chi volesse continuare col vecchio sistema. Gli anziani possono continuare a vivere come hanno sempre fatto, usando la loro moneta. Io ho avuto con me mia madre e mia madre credeva proprio soltanto alla carta. Dopo il Covid, francamente, vedo che anche molte persone anziane hanno cominciato a fare affidamento su altri dispositivi. Dobbiamo trovare uno strumento adeguato. E poi la proposta parte sicuramente, ma non siamo mica i primi. Vedo che tante altre parrocchie in Italia hanno già mosso dei passi notevoli in questo senso e credo che si possa in qualche modo fare come gli altri, un passo anche noi umile.